Sailor Moon è sempre più magica Sailor Moon, Sailor Moon, favolosa Sailor Moon Sailor Moon ora è anche parlante e dice quattro frasi Sono Sailor Moon Sentito? Ed eccolo un'altra Sono la paladina della giustizia Eh sì, parla davvero Potere del cristallo di luna, azione! È la vera Sailor Moon che ti parla Premi il bottoncino e ascolta la sua vera voce Sailor Moon Sailor Moon parlante è giochi preziosi